Benvenute nel mondo di Amazing Marty Makeup. Questa è la mia seconda proposta per Halloween. Attenzione gente, la notte del 31 ottobre potreste trovare questa terribile strega per le strade. E ora vi spiego come realizzare questo trucco. Prendiamo questa colla vinilica e siccome la colla vinilica è un prodotto anallergico, la possiamo usare nel viso tranquillamente, la usano anche i bambini. Creo questo primo strato di colla vinilica sul viso della mia modella. E per ricreare appunto questa finta pelle cadente, pelle strappata, vado ad applicare della velina che poi rifermo con sempre un po' di colla vinilica. Poi prendo questo essenziale strumento professionale, il phon, per accelerare l'asciugatura e comincio poi, quando è già un po' asciutta, a fare il viso. Prendo questo colore tipo trucca bimbi e vado a creare la base della metà del viso strega della mia modella. Ricoprite tutto il viso con il verde. E poi, quando siete contenti, passiamo agli occhi. Stendo un matitone nero, lo sfumo grossolanamente con un pennello. Creo la piega dell'occhio con un grigio. E poi con un ombretto viola, io lo prendo dalla palette qui in foto, vado a metterlo nella palpebra mobile. Scelgo un punto luce bianco molto brillante. Eseguo una linea di eyeliner molto allungata, esasperata. Metto la matita anche nella rima interna dell'occhio. Tanto mascara nero. Posiziono alla fine dell'occhio un bel paio di ciglia finte. Intensifico l'arcata sopraccigliare con una matita marrone scuro e poi proseguo nell'altra parte del viso. La completo con del colore nero. Poi applico un ombretto in crema abbastanza brillante e gioco con dei colori abbastanza inusuali. Applico dell'arancione. Nell'interno dell'occhio posiziono del rosso nella parte esterna posiziono un fucsia. Intensifico la piega con un ombretto grigio scuro. Applico anche un po' di eyeliner qui. Un po' di mascara, ma senza mettere le ciglia finte. Se vi va, aumentate l'effetto demoniaco con un po' di glitterini rossi. Fisso il tutto con una cipria traslucida e eseguo un contouring con un ombretto verde scuro. Aumento l'intensità dell'occhio con questo ombretto bianco shimmer. Applico un bel rossetto rosso. Per accentuare l'effetto di labbra decadenti metto un po' di marrone e poi mi aiuto e do ancora più l'effetto di pelle cadente alzando la
composizione che abbiamo creato prima. Aggiungo del sangue finto e il gioco è fatto. Spero che questo trucco spaventoso vi sia piaciuto, vi mando un saluto grande e al prossimo video tutorial. Un bacione, ciao!